Siamo? Bene. Siamo con Xavi Rubio. Xavi, una gran partita, un grande assist, però non è bastato al Valdagno, ci è mancato davvero poco, peccato lì nel finale anche il 5 contro 4. È comunque un Valdagno in crescita, tu sei d'accordo? Sì, sapevamo che ci voleva una partita non perfetta, ma quasi direi. Non l'abbiamo fatta. Loro sono una grande squadra che anche loro stanno ricominciando a giocare piano piano meglio. Penso che anche noi, però a noi bisogna che arrivino un po' i risultati per prendere anche fiducia. Abbiamo preso fiducia ora lì a Lleida. Penso anche oggi, fino a un certo punto della partita, abbiamo cercato di recuperarla, ci siamo riusciti fino al pari. Ci hanno fatto subito l'1-2, che lì forse un po' ci siamo non scoraggiati ma un po' buttati giù e niente, bisogna guardare a domani, a lavorare, a vedere gli errori che abbiamo commesso e per andare domenica a Trissino a fare una grande partita intanto. Ecco sì, perché c'era qua Bertolucci a osservare naturalmente con Zampoli, ma ci sarà sicuramente un grande Valdagno che dovrà andare a difendersi in caso del lupo cattivo. Noi speriamo naturalmente che sia un Valdagno che continua a crescere. Dopo Leida, anche stasera comunque Forte non ha dilagato, il 3-1 è arrivato a porta vuota, quindi è un Valdagno che sta crescendo. Sì, sì, penso stiamo crescendo piano piano. Eh, Purtroppo ci siamo svegliati un pochino tardi, però noi ce la mettiamo tutta in ogni partita, a volte viene meglio, a volte peggio. E niente, noi andiamo a Trissino per cercare di fare risultato, perché oramai tutte le partite sono finali per noi, lo era anche stasera, però non siamo riusciti a portare a casa nemmeno un punto. Ok, grazie, sempre buon lavoro e fino alla fine forza Valdagno. Grazie Sciavi. Grazie a voi, buonasera. Ciao.